Parla del walkie, dirlo, sto vedendo il gatto Partite, partite Battite le mani Battite le mani Cazzo Fai scappare il gatto se battite le mani, perdona Ecco, non so se Io ho visto un gatto passare velocissimo proprio in conformità di un rumore molto forte Dove era il gatto? Qua Mistero svelato Lucilla bocciata Mistero svelato No, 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 aspetta Cambiamo tutto